Rieccoci insieme, cari telespettatori. Allora, vi presento innanzitutto i nostri interlocutori odierni, perché conoscendoli scoprirete anche quante cose ci potranno raccontare. E allora, ben arrivato qui con noi in studio Fiorenzo Pastro, presidente dell'ANAP, Sindacato dei Pensionati della Confartigianato del Veneto. Grazie di essere qui con noi. Ben arrivato anche a Sergio Maset, direttore Confartigianato del Veneto. Grazie direttore. A voi. Abbiamo il piacere di avere in studio la dottoressa Marcella Gabbiani, architetto, grazie. E siamo collegati con il professor Francesco Causone, docente al Politecnico di Milano. Professore, grazie di essere qui con noi. Buon pomeriggio, grazie a voi. In modo particolare lei insegna al Politecnico cosa relativamente alle energie? Ci racconti bene? Io sono un docente di fisica tecnica ambientale al Dipartimento di Energia e ci occupiamo di progettazione di edifici sostenibili a basso consumo energetico. Perfetto. Allora, parliamo sia di edifici sostenibili, molto importante perché la sostenibilità è un elemento fondamentale, ma facciamo un passo avanti. Case che potrebbero essere confortevoli, vivibili anche quando c'è qualche anno in più, per la cosiddetta vecchiaia, quando si diventa anziani e tutto diventa più difficile. Lo si dà quasi per scontato che la casa dove si vive fino a una certa età, con la famiglia, con i figli, sarà la casa del domani, ma non ci si rende forse conto che non è la casa migliore in assoluto. La maggior parte delle persone vuole rimanere nella propria abitazione finché può, ma dopo una certa età vengono meno alcuni presupposti. Molte persone, ci sono delle percentuali estremamente interessanti, ne parleremo con i nostri ospiti, possono avere delle patologie anche di carattere cronico, invalidanti fisicamente, psicologicamente, nonché, basta parlare della demenza, eccetera, però soprattutto è importante potersi muovere in certi spazi in modo tranquillo, sicuro. Com'è la vostra casa? È una casa adatta a una persona anziana che può spostarsi con un deambulatore, che è su una carrozzina? Tutti gli spazi sono raggiungibili facilmente? Fate un'analisi, ma potreste farlo anche con un simpatico manuale Casa Amica, invecchiare nella propria casa, che è stato edito da Confartigianato e Confartigianato Imprese del Veneto in collaborazione con l'EBA, eccolo qua, che esiste, è dato a disposizione, viene distribuito, dove ci sono dei questionari, dei disegni, insomma delle analisi molto interessanti per capire se la casa c'è veramente amica quando si invecchia. Allora, Presidente Pastro, quest'idea di questo progetto che nasce un bel po' di tempo fa, ancora pre-Covid, in epoca pre-Covid, è un progetto che si porterà, è culturale anche, non soltanto fattivo, ma di sensibilizzare le persone a delle riflessioni, ma anche cosa si struttura sostanzialmente e da che cosa le nasce questa idea, perché è venuta a lei a un certo punto. No, voglio essere preciso, tanto che colgo l'occasione per ringraziare, è stata la Confartigianato nella figura del dottor Masette che l'anno scorso ci ha prospettato questo progetto di questa casa amica. Naturalmente ci è rivolto a noi anziani che subito abbiamo accettato perché siamo quelli che purtroppo viviamo queste situazioni, che le case che noi viviamo in questo momento, che noi, come tutti, quando si fa casa, poi soprattutto noi veneti che abbiamo sempre avuto la malattia del mattone, il mal di Apiera, si diceva una volta. Quando abbiamo pensato a fare su casa, non abbiamo pensato alla vecchiaia. E purtroppo, parlo io proprio che sono un esempio tipico, che circa 45 anni fa ho messo su casa. Io sto vivendo su una casa che da questo studio che ho fatto, da queste autoanalisi, approfittando di questa ottima guida che è stata fatta in collaborazione da Confartigianato in collaborazione con l'ANAP, ho scoperto che la mia casa è una trappola, non è una casa. È piena di insidie, ho già avuto dei problemi, perché già in casa abbiamo avuto dei problemi, è piena di insidie che naturalmente 45 anni fa, quando eravamo giovani, avevamo solo famiglia, lavoro e debiti, magari da pagare i mutui, quelle cose qui non ci abbiamo pensato. A distanza di anni purtroppo, e questo conosco molto bene la situazione perché da anziano vivo sempre in compagnia con molti anziani e questo tema qua è comune di tutti, proprio questo è un tema comune. Infatti lei ha fatto una riflessione quando anche ha avuto dei problemi a casa, ha detto questa casa non va più bene per me, non andrebbe più bene per la sua famiglia. Per noi, per io e mia moglie, perché le figlie ormai sono andate e via. No? Cioè voglio dire,
è diventata, perché diventando anziani è diventata, perché finché si è giovani tutte quelle piccole cose, barriere, scale, il rialzamento, il corrimano che non c'è, il tappeto che è difficoltoso, il bagno che è stretto, gli spigoli che ci sono dappertutto, cioè, tutte queste situazioni che purtroppo le ho scoperte adesso che non abbiamo più, cioè sono diventate barriere architettoniche. Questo è il tema del discorso, ma l'abbiamo scoperto purtroppo con l'anzianità. Purtroppo non è facile perché per noi è difficile anche dire ma cambio casa, no? Questo proprio, io ho interpellato tanti miei colleghi anziani, non ne parliamo proprio del fatto di cambiare casa, anzi, perché noi siamo come gli alberi. Più cresciamo e più le radici affondano. Però un po' terreno. Modificarla si potrebbe, insomma, per renderla più vivibile, se no dopo si è costretti. Questo, ecco, siccome questo qui è un progetto che è partito un po' in ritardo rispetto a quando è stato presentato, perché la pandemia ci ha rallentato purtroppo, però ci siamo arrivati. Naturalmente il fatto di poter pensare è un progetto a medio e lungo termine, perché chi adesso si pensa che magari di poter influenzare, poter indirizzare per chi farà le politiche abitative, di poter fare in maniera che pensassero al futuro. Cioè, quando uno compra casa, che cerchi di non fare gli errori che abbiamo fatto noi, no? Che poi la casa diventa una trappola. Questo è un po' certo, la questione. Direttore, voi avete abbracciato in pieno questo perché può essere un'ottima occasione per ripensare il modo di costruire, adesso si parla di ristrutturazioni, farle in un certo modo, con il supporto però di figure tecniche, infatti non per niente abbiamo anche l'opportunità di avere la dottoressa qui presente, professore, ma anche lei ha fatto delle considerazioni personali proprio. Perché poi tutto è bello anche vedere proprio come nasce un'esigenza, no? In modo che ciascuno di noi faccia un'analisi. Ma sì, le considerazioni insomma, di partenza sono un paio, se vogliamo. Da un lato c'è, ed è riconosciuto a più livelli, che il fatto di mantenere una persona nel proprio contesto di relazioni sociali, quindi di amicizia, di abitudini anche e di stimoli, aiuta a mantenersi attivi anche da un punto di vista intellettuale, da un punto di vista proprio anche cognitivo, e quindi è un aiuto fattivo a che si prolunghi sempre più la vita attiva delle persone, e quindi invecchiare nel proprio ambiente è un aiuto a invecchiare bene. Il problema è che non sempre, come osservato poco fa dal Presidente Pastro, non sempre le abitazioni sono rispondenti a un invecchiamento attivo nell'abitazione. Perché? Perché presentano una serie di barriere anche o di possibili rischi. Allora, in una situazione, in un paese come quello italiano, in cui abbiamo una popolazione che è progressivamente in invecchiamento, e di fronte anche a degli obiettivi che sappiamo essere orientati alla sostenibilità non solo ambientale ma anche sociale, il fatto di abbracciare a pieno titolo insomma, un obiettivo di migliorare in qualche modo la vita delle persone e quindi di una parte importante della società, perché intendiamoci, una famiglia anziana che invecchia bene è un fattore di maggiore serenità. Certo, per tutti i componenti. Ecco, per tutti i componenti. Allora, abbracciare questo obiettivo significa una scelta anche di responsabilità della nostra organizzazione, della nostra associazione. Non dimentichiamo poi un altro fattore: la tecnologia ha fatto dei, insomma, suona retorico dire ha fatto dei passi da gigante, ma è proprio così, con un'accelerazione molto, molto rapida negli ultimi anni, per cui tutta una serie di sistemi, di tecnologie, di domotica, che noi magari conosciamo perché finora le abbiamo viste con la possibilità di controllare con il cellulare il condizionatore o cose di questo tipo, adesso sono disponibili e sono realtà anche per sistemi di controllo da remoto. Di che cosa? Ad esempio, se una persona cade, e quindi se una persona è a terra, se ci sono dei fattori di rischio, di perdite di gas piuttosto che di acqua, problemi con gli impianti elettrici, eccetera. Quindi sfruttare quello che anche la tecnologia mette a disposizione, e questo consente
di rendere l'ambiente domestico, in cui già le persone vivono, più a misura, a un servizio attivo, a servizio attivo delle persone. Più sicuro. Siccome lei ha parlato di domotica, io adesso do subito la parola al professore che ci segue da remoto, poi entriamo nello specifico della progettazione con l'architetto che è qui con noi. Allora, professore, la domotica ha fruizione, ha utilizzo anche delle persone anziane, e tenendo conto però della sostenibilità della cosa, anche del discorso di una abitazioni che possano essere adatte alle esigenze mutate della persona. Può avvenire questo o è vista anche in tanti casi come una complicazione dell'esistenza delle persone? Cosa ne dice? Anche se lei è molto giovane, per cui è nato diciamo, con la tecnologia applicata, no? Beh, io ho 42 anni, quindi non sono così giovane, però... Beh, insomma, dai, c'è il presidente Pastro che non le dico che reazione ha avuto, vero Presidente? È un ragazzo. Un ragazzo, ha detto che è un ragazzo. È un ragazzo. Prego. Allora, la domotica è uno strumento e come tutti gli strumenti può essere utilizzato bene o utilizzato male. È importante sempre, insomma, far precedere ogni installazione a un sopralluogo, un'identificazione delle esigenze della persona e delle caratteristiche della casa e dell'impianto esistente oppure quello nuovo che può essere progettato. La domotica può venire incontro alle esigenze, può permettere anzitutto di fare risparmio energetico, si è detto prima, permette di controllare gli impianti di riscaldamento, ma anche al giorno d'oggi programmare altri tipi di elettrodomestici, permette di fare sicurezza, per esempio permette di garantire un controllo anti-intrusione, permette di garantire un controllo di qualsiasi fuga non desiderata e permette anche di ridurre diciamo, attività che potrebbero risultare con l'avanzare dell'età faticose, come per esempio innaffiare l'eventuale giardino oppure il controllo delle tapparelle, degli schermi esistenti, così come garantire anche un controllo di remoto, quindi un controllo da remoto delle persone in base alle esigenze, per garantire anche a dei parenti piuttosto che a sistemi domiciliati di assistenza sanitaria di controllare o di garantire almeno un controllo dello stato di salute delle persone. Quindi può essere utile. È importante, e oggigiorno questo forse è l'aspetto più interessante della ricerca e dello sviluppo, rendere lo strumento accessibile. C'è una barriera evidente, scusi? No, e questo è il problema grosso effettivamente. Sì, c'è per esempio una barriera che può essere quella dell'utilizzo degli schermi touchscreen, del touchscreen, delle interfacce utente, che si sta per esempio cercando di superare con i controlli vocali, in modo che la persona non sia costretta a controllare attraverso uno schermo, ma attraverso una soluzione più facile, normale, attraverso l'uso della voce, diverse funzioni. Quindi c'è evoluzione, ovviamente questo deve essere personalizzato in base all'esigenza delle persone, ma c'è ovviamente possibilità di customizzare. Certo, come dicevo prima, lo strumento non deve diventare un peso per la persona, è utile nel momento in cui aiuta e agevola. Se viene percepito come un peso, allora non è stato progettato bene e non è utile alla sua funzione. Quindi allo stato attuale della ricerca, anche con poche competenze digitali, si può accedere alla domotica in modo semplice, fruibile anche per persone anziane, immaginando quelle che possono essere anche le difficoltà a volte cognitive della persona anziana, cioè le persone anziane non sempre ricordano le procedure di accesso, se le dimenticano, insomma hanno anche dei problemi, non è demenza, però insomma così di memoria, insomma, senza arrivare agli over 80 insomma. No, chiaramente quando si entra nell'ambito delle patologie la cosa viene differenziata, ma fin tanto che rimaniamo nelle normali caratteristiche delle persone che perdono per esempio la memoria o non sono, come dicevo, così familiari con le interfacce, sicuramente gli strumenti sono adattabili alle esigenze personali e di anno in anno stanno diventando molto più facili e molto più fruibili. Quindi la sfida della ricerca sostanzialmente è nel rendere più fruibile possibile questi strumenti.
Assolutamente, l'accessibilità è la chiave. Da un lato c'è la ricerca, diciamo, proprio di caratteristiche tecnologiche per rendere più umano possibile, più simile al nostro normale modo di comportarci lo strumento, ma dall'altro, ripeto, è sempre necessaria l'azione e l'interfaccia con un tecnico che renda lo strumento comprensibile alle persone, che faccia capire perché è utile e soprattutto che lo customizzi, cioè lo caratterizzi in base alle esigenze della persona. Non c'è un solo tipo di impianto domotico, l'impianto domotico deve essere adeguato alle esigenze dell'utente finale. Ecco, dopo chiederò anche tanto al Presidente quanto al Direttore di fornire delle domande che immagino stiano rimurginando, ma intanto volevo chiederle una questione, risparmio energetico. Si parla sempre di risparmio energetico, di modelli di non consumare troppo energia elettrica, eccetera, e quando ci portiamo verso una domotica, un utilizzo, anche non so, la stessa macchina si carica elettricamente, non pensiamo che comunque nel circolo dell'energia non inquineremo da una parte, però consumiamo molti più kilowatt di energia. E quindi come risparmiare energia, essere ecocompatibili, sostenibili e anche economicamente sostenibili, perché adesso poi con il raddoppio delle bollette elettriche, dipendendo dall'energia, la vedo un po' duretta. Allora, il tema energetico è sempre molto caldo e lo è in questo particolare momento, ovviamente tocca il portafoglio di tutti. Anzitutto la prima cosa è la consapevolezza, quindi cioè, sapere che in realtà gli edifici non consumano energia, sono le persone che consumano energia. Perché? Perché vogliamo dei servizi, vogliamo poter cucinare dei cibi caldi, vogliamo avere un ambiente confortevole dal punto di vista termico o visivo. Chiaramente se tutto è lasciato in mano all'utente finale, questo può dimenticarsi gli impianti accesi, può non far funzionare gli impianti secondo le migliori condizioni per massimizzare l'efficienza energetica. Bene, la domotica è utile in questo senso, nasce infatti storicamente negli uffici dove c'erano grossi impianti da controllare, ma è stata declinata per le abitazioni. Permette fondamentalmente di garantire dei controlli automatici a tutti gli impianti che riusciamo a correlare attraverso un impianto elettrico di trasmissione dati con l'ambiente, proprio per cercare di minimizzare al minimo gli sprechi energetici. Direttore, le viene in mente qualcosa, vedevo, da chiedere al professore? Sul punto, come dire, un elemento interessante potrebbe essere quello di capire come sta evolvendo il processo di semplificazione, perché in realtà gli elementi che richiamava e ciò che chiedono le persone in realtà è semplicità di utilizzo. Allora, rispetto a questo, qualche segnale evidente lo abbiamo già, basta pensare a come ormai si sia diffusi apparecchi come le interfacce di Amazon o di Google. Non facciamo i nomi, vabbè, con cui comunque. noi possiamo... ormai si sanno. Sono questi esatto. che consentono vocalmente di impartire messaggi e indicazioni, insomma, questo è un po' il punto. Ma una frontiera altrettanto, come dire, è tutt'altro che futuristica, ma ormai pronta, è quella della telemedicina e del monitoraggio a distanza delle persone. Che accennava il professore potrebbe essere importante. Che da questo punto di vista qui sta avendo consistenti anche qui accelerazioni e risorse e finanziamenti. Non per nulla nello stesso PNRR questi obiettivi che noi abbiamo ricordato sono ampiamente posti in evidenza come obiettivi generali da perseguire e sostenuti. Pensiamo che $500 miliardi è inserito con l'obiettivo di deistituzionalizzare, cioè mantenere gli anziani all'esterno degli istituti di cura, e 4 miliardi per adeguare le case come primo luogo di cura, e quindi di nuovo la telemedicina e i sistemi di sensoristica che aiutano tanto nella sicurezza nei confronti della persona quanto sicurezza da intrusioni, eccetera, eccetera. Ecco. Professore, cosa ne dice? Assolutamente, questo è un tema di forte ricerca. Sicuramente la telemedicina esiste da tempo per il controllo di patologie particolari, in particolar modo nell'ambito cardiovascolare.
ma non bisogna per forza arrivare a quelle condizioni per pensare che la tecnologia possa venire incontro alle esigenze delle persone, e può essere anticipato, cioè può essere garantito un controllo, un monitoraggio da remoto a qualsiasi persona che magari non abbia ancora sviluppato una patologia, ma si senta più sicura nel fatto di poter avere sempre un rapido contatto. Ricordiamoci che la tecnologia non sostituisce l'intervento medico, il monitoraggio che deve essere sempre fatto dai professionisti, ma garantisce un'interfaccia che potrebbe essere utile per esempio nei problemi di pandemia. Speriamo che non ne accadano più. Comunque qualora ci dovesse essere difficoltà di accesso o costrizione nella propria abitazione, la tecnologia può diventare un'interfaccia che attraverso i sensori, ma attraverso anche delle camere, per esempio sto parlando da Milano, attraverso un sistema del genere è possibile fare delle visite, dei controlli con un medico da remoto che possano garantire, come dicevo, un monitoraggio e più sicurezza in chi in quel momento appunto si sente anche più a suo agio a vivere più a lungo nella propria abitazione perché ha dei servizi addizionali. Assolutamente. Allora, resti con noi professore e voi restate con noi perché andiamo in pubblicità qualche secondo. Parliamo ancora di questo, adesso ci interagiamo anche con l'architetto perché è importante capire strutturalmente, poi torneremo col collegamento naturalmente col professore, tra poco.